Che ne sappiamo? Che ne sappiamo se mi ami, abbi cura di te. Se ti amo, mi lascerò amare. Ma dove finisce l'amore non corrisposto? Quello rifiutato, calpestato, frainteso, offeso, o quello falso che come gramigna cresce al pari del grano buono. Forse dà forza ai versi dei poeti, alle note dei cantori, alle cronache di malamore. Illudi i disperati che non trovano pace e si umiliano in cambio di uno sguardo fortuito e distratto di chi è e rimarrà l'assente. Ma che colpa ne ha chi non vuole essere amato? Nulla è più declamato, eppure così ignoto, così esibito, calpestato, mercificato, umiliato. Che ne sappiamo al fine? Di che parliamo quando parliamo d'amore, se non di iperboli menzogniere, che promettono eternità a noi impossibili? Siamo imprudenti mortali che scommettono su improbabili, sempre su improbabili mai. Ma è così dolce ragionar d'amore che tutto si ammette, tutto si tollera. È mutevole l'amore. È mutevole l'amore in un istante, da travolgente rapimento e libertà che annulla la gravità, la fame, il mondo. Può svellirsi in cieca e incontenibile rabbia, ossessione e malattia, prigione e piombo. Stanze senza pareti incombono ora anguste e incolori, ormai troppo strette per contenere il dolore. L'amore accecca, l'amore isola. Ma questo è ciò che altri ciechi vedono, che altre solitudini distrattamente sentenziano, improvviso e inaspettato. Come un temporale estivo squarcia il cielo, aprendo istantanee finestre su verità altrimenti nascoste. Ma la memoria è breve e questa è la nostra condanna. L'amore è come nascere, vivere e morire. Per tutti possibile, per tutti uguale, ma suoi sono i tempi, suoi i luoghi. È bolla trasparente che riflette arcobaleni. È lente che deforma, grotta, accogliente e sicura. Il mondo fuori è impaziente attesa, indifferente ai destini. Sulla soglia attende il ritorno degli esuli, espulsi dal tiepido ventre, rinati a nuove illusioni. Si offrono a nuovi dolori, a nuove gioie, nel tempo di un battito d'ali, gli occhi tornano a vedere e il sole più non accecca. Annullarsi non serve all'amore, né che l'uno sia per l'altro specchio, se si riflettono due solitudini che parlano idiomi incomprensibili. Si nasca a nuova vita insieme, e il domani sia traguardo e non ostacolo. L'uno non si sommi freddo numero all'altro. Che cosa dura sarà, compagna, la solitudine in due? Se ho bisogno di te ogni momento, non ti amo. Ti amo se ogni giorno è come se fosse l'ultimo.